L'eroe aiutarono gli abitanti dappertutto a trovare il cervello senza strada. Perché sono io che sto qui in testa? Dove sarò il mio cervello? Dove è andato a finire? Acqua Girl cercò nei laghi, nei fiumi e in tutti i due oceani. Mi devo sbrigare a trovare il cervello senza strada. Nei fiumi ci sono solo trade e salamani, ma del cervello neanche lunga. Ecco, mi sto emergendo negli abisti dell'oceano. Forse ho avvistato il cervello senza strada. Ecco, mi sto avvicinando, ma hai, mi appunto, era solo un riccio di mare. Nei laghi niente di niente, solo cegni e l'inferi. Cercherò più in profondità, ma temo di non trovare proprio nulla. Io abbiotito guarderò negli alberi, solo l'alberi. Sedaccherò tutti i boschi per trovare il cervello. Sono voglio, tronchi e rami. L'agile di città della natura potrebbe essere un labirinto di nascondimento. E il cervello senza capa, come vorremmo a trovarlo? Io prima voglio il potere di cercare il cervello tra i miei uomini. Ma niente, solo l'inferi, forse il sole l'ha visto. Niente da fare, nemmeno il sole l'ha visto. Ci rinuncio, ora faccio le potere e me ne vado. E' un pensaccio libero, baby, energy, vado a fare un diretto nei circuiti delle televisioni. Ma non è possibile che non si riesca a trovare da nessuna parte. E' tutto inutile, questa ricerca non ci porta a nulla. Ho anche cercato nei passi per trovare una miniera di energia. Quattro superiore si ritrovavano dopo un anno e derosi di non essere riusciti nell'impresa ma buttarono tutti i loro poteri. Via, Pagliere! Via, Pagliere! Via, Pagliere! Via, Pagliere! Via, Pagliere! Via, Pagliere! All'improvviso, magicamente dall'unione dei quarti sui poteri, si materializzò per perdere una massa senza corno, di colore blu. Ma sì, era proprio il cervello senza grappa. Grazie, amici miei carissimi. Grazie per aver ritrovato il mio cervello. Non ho parole per riconfizzarvi. Vi prometto che non vi darò più problemi. Cominciamo a mettere tanti pesci colorati nei fiumi, tanti animali nei prati, nelle montagne e nelle colline. Amici, piangiamo tanti alberi nei boschi perché sono importanti per la nostra salute e salvaguardia. Piantiamo l'erba e tanti fiori colorati così avveniremo gli ali e i giardini. Ora che abbiamo ridato vita e colore al nostro paese dobbiamo mantenerlo in vita e salvaguardarlo. Solo così potremo vivere davvero e felice e contendi!